Vivo senza cercarti, all'altezza precisa della vita, all'altezza di un volo di colomba, nella verde campagna ti trovo. Che fatica colmare le domande, le risposte del sangue. Vivo senza cercarti, alla luce delle ali, nascono verdi isole. Io sono, questo esempio creato dalla fede in ciò che il petto vuole.